O, ma c'è il putti con tutto l'ore addosso? Dov'è la catena che i bracciali? Non è! Vogliamo lì con tutto l'ore addosso, come i faraoni! Ma taccia a noi! Se volete l'oro, poveri da pesca! Mi è venuto il torcicollo, devo buttare! Dai, va, diamo soddisfazione al popolo. Siamo uomini finiti noi andri, tutti ci scartano. Noi valemo solo se ci avemmo mille lire in saccoccia, se no non valemo niente. Pure in galera non ce ne vede più. Siamo uomini finiti, perché non siamo capaci di provarci da soli. Oggi è meglio far ladro che far sto mestieraccio infame. Fatemola un po' più in là, poco poco. Per favore, adesso ormai... Lindo sta a luce, meglio. Lindo sta a luce. Grazie a tutti.